È metà mattina dello scorso venerdì. Una ragazza sta facendo una passeggiata lungo via Caboina col suo bastardino al guinzaglio. A un certo punto sbucano due cani pitbull liberi. La ragazza prova a cambiare strada, anche perché il suo animale era impaurito. Il più grande dei due pitbull però lo azzanna al collo, tagliando il guinzaglio e trascinandolo in un campo vicino. A quel punto io mi sono messa a urlare e si sono fermate delle persone che stavano passando di lì in macchina, perché a piedi in quel momento non c'era nessuno. E niente, non potevamo fare nulla, abbiamo provato a fermare il cane, ma comunque era pericoloso anche per noi, quindi non abbiamo fatto niente, abbiamo aspettato. Dopo più o meno 20 minuti il cane grande è andato via, lasciando il mio cane morente a terra. Sul posto, allertata dalla stessa ragazza, la pattuglia di Marostica della Polizia Locale del Nord-Est vicentino e i medici del servizio veterinario hanno verificato l'accaduto. Il proprietario dei due pitbull, identificato tramite il chip degli animali, li ha rimessi in sicurezza e rischia una multa per malgoverno di animali. Le indagini dovranno verificare perché i cani fossero liberi sulla strada. Appena il cane grosso è andato via, dopo l'attacco, io sono subito andata dal mio cane, però comunque avevo paura che l'altro cane tornasse, perché io non sapevo dove era, era scomparso, poteva tornare, sì, avevo paura.